Sono venuto da retta a me e mi sono comprato una Fiat Cromo A me i Fiat non mi hanno mai piaciuto Ma a me sono venuti a venire, che potrei dire Se no? Comunque, pure se stingo tutti i giorni il benzinale Mi hanno venuto con un spicchietto solo Mi costruisco certe volte di meno gli apparecchi E io faccio la convergenza ogni mese perché sennò ti trittare le curve ogni giorno si sentono rumoretti diversi E io mi ricordo che tu stessi che c'è questa macchina Anche perché l'apparecchi ogni tanto se le casco uno Allora, la limit bus mi è in autobus Ma io vado con la Cromo perché tutto sommato non mi ha mai lasciato a piedi Cromo, un grande viaggio Un grande viaggio la puttana di sorta E che pronto? Chi è la ci? E mi serve essere un caratterezzo Eh, sto all'uscita dragonare Mi ha lasciato a piedi la macchina, mannaggia la m***a Beh, c'è tutti Grazie a tutti.